notturno siamo soli nelle cattedrali antri deserti di fredda oscurità soli a respirare spazi vuoti affanni densi di nuovi rimpianti pietra fredda in queste cattedrali e gelo lune piene fuori arbusti e nuvole notti buie inondano le cattedrali stanche stanche nelle loro essenze grandi di pietra fredda e gelo e salsedine attaccata attorno onde alte quanto i campanili inesistenti di queste cattedrali che ci accolgono salgono e ramificano in un cielo notturno che è già denso di nubi e poi dilaga a poco a poco acqua salmastra attraverso i fori vuoto buio bianco buio buio sottile denso di nubi sembra un gioco quello per cui entrammo senza anticorpi nelle le cattedrali